Milano. Cerchiamo un albergo. Ci danno una camera rossa. Equivoco ambiente mi appare. Di certo non quello pensato. Dimora serena e distinta per solo parlare con lui, sfuggito. Ma l'ho rintracciato. Intendo soltanto chiarire se amore è finito o cos'altro. Cadente mobilia di alcova, la stanza risuona brutale. Richiama ad un unico scopo. Mi torna il peccato. Detesto le coppie nel darsi ad orario. Se godi e poi scappi, è amore? Dal mio sentimento rispunta qualcosa che pizzica in bocca. Peccare è piacevole gola. Tentiamo un discorso, ma breve. Sul letto sto stesa, ma lui la nuca mi stringe da esperto. Con fare scherzoso mi bacia, conosce il mio punto di resa. Più debole tento parlare, protrarre, ma cedo le vesti, attacco, conquista il torace, gli mordo il petto e le ascelle. Se accetto ripresa pretendo, comando la mia soluzione, deciditi e scegli. Gli impongo con lingua, per lustro l'estraneo, fin tanto che lo riconosco. Gli struscio l'addome e le cosce. Attizzo a sentirlo vibrare, accenno quel bacio che aspetta, rinuncio e mi lascio distesa. Le mani gli porto al mio seno, capezzo ristrizza tra dita, intanto incrociamo le bocche. Mi scopro ad arresa. Sentirmi dal peso di lui che sommerge, resisto per rendere oltre. Richiamo che urlano membra, mi volto e le labbra sul pene da forte a più tenero senso. Col succhio riprenderlo mio, lo lascio che geme e mi invoca, l'attiro in ginocchio al mio grembo, il volto di lui che si infila da schiavo nel rendermi omaggio, all'acme materno mi involo. Piacere che in pianto si esterna, da rabbia si alterna a passione, dolore che sfuga istintivo, sentire più prossimo e forte. Appena membrana separa, sfuggente al tentare la presa, eppure il godere travolge nell'intimo il centro del corpo che canta gridando ed avvolge. Ma straccio la tenda e riprendo la forza di andare più avanti in lotta selvaggia per prima, più nuda e più libera in pelle. Ho sciolto le bende e i legami che prima frenavano l'eros. La chioma allungata mi stringe, mi preme il suo viso sul seno, cavalco e il membro gli spingo con furia che penetri in corsa. La mazzo in caccia lanciata lo porto nel dedalo interno, nel gioco lo scaccio e lo mordo sul pene in pericolo intenso. Che fame l'estremo ingoiare. Coi denti lo provoco a morte, all'ultimo scontro carnale, poi lascio che viva e mi vinca. La forza sovrasta in statura, illumina il sole del corpo. Ho smesso lo scherzo tra ombre. Assisto ed entrambi riguardo contendersi il filo del vuoto. Astrale è la corsa finale, da scontro di fieri animali. Si libera aperto confine e cerchiamo perfetta armonia. Sicuri di prendere in dono l'odore di vita
fragrante, più denso del fragile stare.